Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad un cantante che grazie al cinema non ha bisogno di presentazioni. Mario Merola. Mario Merola nasce a Napoli il 6 aprile del 1934. Sesto figlio del ciabattino Giuseppe, nativo di Maddaloni, e di Maddalena Esposito. Ha un'esperienza sportiva nelle squadre giovanili del Napoli Calcio e gioca in varie squadre campane, finché, in una trasferta ad Enna, si frattura la caviglia e deve abbandonare l'attività calcistica. Così intraprende il lavoro di scaricatore di porto e ha una forte passione per il canto, nel quale è aiutato dal collega Salvatore De Lillo. Nel 1959 partecipa al concorso Voci Nuove al Teatro Trianon, aggiudicandosi il primo premio con il brano Senza Guapparia di Gigi Pisano ed Edoardo Alfieri. La prima esibizione in pubblico avviene per caso agli inizi degli anni 60. Da poco era suonata la sirena della pausa pranzo al porto di Napoli e Merola, insieme ad altri colleghi portuali, si dirige nella piazzetta nei pressi della chiesa di Sant'Anna alle Peduli per assistere ai festeggiamenti in onore della Madonna. Mario Trevi, atteso per l'esibizione, arriva in ritardo. Durante quell'attesa, i colleghi invogliano Merola a salire sul palco. Lì sarà la prima esibizione in pubblico. Incide il suo primo 45 giri nel 1962, contenente il brano Malufiglio di Alfonso Chiarazzo e Renato Matassa, già inciso nel 1961 da Pino Mauro. Da lì, visto il successo di Malufiglio, lascia il lavoro al porto e debutta al Teatro Sirena di Barra interpretando la sceneggiata Malufiglio. Con l'etichetta Fonotris incide, nel 1963, il 45 giri contenente Sonnato Carcerato di Alberto Sciotti, Cardinale e Raffaele Marlozzi. Con il brano vince la seconda edizione del Festival Pulcinella d'Oro. Da quella canzone viene tratta anche una sceneggiata di successo. Con gli incassi delle prime esibizioni, il 6 aprile del 1964, sposa dopo 13 anni di fidanzamento Rosa Serrapiglia, dalla quale ha 3 figli, Roberto, Loredana e Francesco. Debutta al Festival di Napoli nel 1964, con la canzone Doceo Silenzio. Ritornerà al festival l'anno successivo, con T'aspetta a maggio e Tu stasera si pusilgo. Nel 1966 è la volta di 100 catene, divisa con Maria Paris, e Femmine T'amor. Nel 1967 ritorna con Freve Gelosia e Allegretto ma non troppo. Nel 1968 è la volta di Chiù forte me e Con Manuciummo. Nel 1969 ottiene il 5° posto con Omasto, il 7° con Cien d'appuntament e il 13° con Abbracciame. Nel 1970 partecipa all'ultimo Festival di Napoli della Rai, dove presenta Chitarra Rossa, Namurate te e O Guasta Feste. Nel 1967 lancia la canzone Spusalizio e Maranaro di Giovanni Marigliano ed Enzo Di Domenico. Oltre al Festival di Napoli, partecipa anche a un disco per l'estate, dove presenta canzoni come Inferno d'amore e Passione eterna nel 1972 di Annona Di Domenico. Ad inizio di carriera incide con le etichette discografiche Zeus, King e nel 1972 passa alla Hello di Luciano Rondinella. Quest'ultimo gli fa incidere il repertorio di Libero Bovio. Sarà la sua più grande fortuna. Nel 1973 partecipa alla Piedigrotta Le Nuove Canzoni di Napoli con il brano Madonna Verde. Lo stesso anno gira il suo primo film, Sgarro alla camorra. Da quel momento la carriera di Merola si divide ancora di più tra musica e palcoscenico. Nel 1976 interpreterà Belfagor nella Cantata di Pastori di Roberto De Simone. Nel gennaio del 1977, con molti artisti italiani, tra cui Luciano Pavarotti, è ricevuto alla Casa Bianca dal presidente Gerald Ford e dal segretario di Stato Henry Kissinger. Nel 1978 ritorna al cinema e gira i film L'ultimo guappo e Napoli Serenata calibro 9,
di Alfonso Brescia. Nel 1979 gira 5 film: Il Mamma Santissima, I contrabbandieri di Santa Lucia e Napoli, la camorra sfida, la città risponde, sempre di Alfonso Brescia. Tutti film che contribuiscono alla diffusione della cinesceneggiata. Inoltre, lo stesso anno, registra anche Da Corleone a Brooklyn e Sbirro, la tua legge è lenta, la mia no. Nel 1980 registra il remake di un film degli anni 50, Zappatore. Il film registra un incasso di 6 miliardi di lire. Lo stesso anno è protagonista anche del film La tua vita per mio figlio, di Alfonso Brescia. Il successo è tale che nel 1981 è ospite al Festival di Sanremo, dove esegue Chiamate Napoli 081 di Pino Giordano ed Edoardo Alfieri. Nello stesso anno gira 4 film: Carcerato, Napoli, Palermo, New York, Il triangolo della camorra e I figli so Piezzacor di Alfonso Brescia e Lacrime napolitane di Ciro Ippolito. Nel 1982 è protagonista dei film Tradimento e Giuramento, insieme a Nino D'Angelo, diretti da Alfonso Brescia. Ritorna al cinema nel 1984, girando Torna e Guapparia di Stelvio Massi. Nel 1992 contribuisce all'inizio di carriera del giovane Gigi D'Alessio e dopo 10 anni di pausa cinematografica ritorna in sala con Cientan nel 1999, diretto da Nini Grassia. L'anno dopo, nel 2000, gira il film Sud Side Story di Roberta Torre. Torna al Festival di Napoli dopo 30 anni, nel 2001, con il figlio Francesco Merola. Le edizioni della Rai degli anni 60 non lo videro mai vincitore. Questa volta vince il primo premio con il brano L'Urdime Migrante. Nello stesso anno presenta il programma in diretta Piazzetta Merola sull'emittente satellitare Napoli International, che trasmette in Europa, Stati Uniti e Australia. La trasmissione poi è ripresa dall'ottobre del 2004 fino alla sua scomparsa. Il 5 aprile del 2004, in occasione dei suoi 40 anni di matrimonio, 45 di carriera e 70 di compleanno, festeggerà una grande festa al Grand Hotel La Sorrisa. La festa continua il 19 settembre dello stesso anno, il Merola Day, concerto tenutosi alla stazione marittima di Napoli, dove si esibisce in presenza di 70.000 persone. Per l'occasione sono presenti vari colleghi come Gigi D'Alessio, Tullio De Piscopo, Alessandro Siani, nonché il presidente della regione Campania Antonio Bassolino e il presidente della provincia di Napoli Pino Di Palma. Per l'occasione riceve la medaglia Città di Napoli. Nel 2005 è ospite di molte puntate di Buona Domenica, dove recita alcune brevi sceneggiate e presenta il suo libro Napoli solo andata, il mio lungo viaggio, scritto con il giornalista Geo Nocchetti. Nello stesso anno, il 26 novembre, insieme ai colleghi Bruno Venturini, Antonello Rondi e Mario Trevi, viene nominato Cavaliere dell'Ordine di Malta. Il 7 novembre 2006 viene ricoverato in rianimazione presso l'ospedale San Leonardo di Castellammare di Stabia. Il re della sceneggiata, come definito dalla stampa, muore il 12 novembre per arresto cardiocircolatorio. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. La memoria di Mario Merola è portata avanti dai fan e dal figlio Francesco, che porta avanti l'arte del padre. Inoltre, di Mario Merola vi invito a leggere il libro Napoli solo andata, il mio lungo viaggio del 2005. Nel 2009 è stata inaugurata una targa a via Sant'Anna alle Paludi, scolpita da Domenico Sepe. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni!
ti guarda, tieni a una scusa amore in te pensiero, tieni a stringere o cuore di te parole. Non parlare, sento amore cada da questo cuore. Non parla, non parla, dolce silenzio perché ma stai in braccio a me, non mi dire siamo treni, non tradire questo mondo. Non pensare, non pensare, l'amore è fatta così, per dire sì. Dammi vita che st'attima, facile st'amore, dammi mano e povasami. Non parla, sento amore cada da questo cuore. Non parla, non parla, dolce silenzio per me, che sto in braccio a te. Amore, dammi mano e povasami, chiudo l'occhio così. Non parla, sento amore cada da questo cuore. Non parla, non parla, dolce silenzio per me, che sto in braccio a te.